Facciamo il prossimo video di calcetto Domenico Candelmo Eccolo qui Io Mi sto emozionando Nonno Sta preparando lo scudo E Il nostro gioco E' iniziare A gasarci Ci gasiamo? Si? Oppure no? Yes! Gasiamoci Guardate Vento di gonga Con i suoi video di pallone Come le c'è Vedi il vento Arraogli i tempi Falleggio Carcagnola Bordata Vieni Hai con l'opera? No La vespa 2, 3, 4 Le vespa è bastante Noi Ma noi Voi legge che ti puoi Fai davanti di qua Quello che vuoi Mentre Caja Voi Aspetta E' quello che vuoi E' un altro Facciamo scatenato Palleggio, stracagnola, ecco bravissimo, Endo di Gonga ha fatto un guaiotto, la pianta, la pianta, buttiamo piramide alla pianta, e lo fa vedere benissimo, via, Palleggio, stracagnola, testa, fermati. Bestia, il tuo pallone di merda, di merda, oh, Endo di Gonga sta facendo il video di caccetta, la ragazza è una ragazza buona che mi piace e che me la vorrei fottere, insieme a Domenico Palleggio, stracagnola, accendo tanto allora, le nostre tipolistiche, attenzione alle vespe, Palleggio, stracagnola, dove vai, fermati, sta peste di pallone, mi fai nervosire, Palleggio, Palleggio, Pleggo, Pleggo, vieni qua, maneggia sa fuori di merda, ma mi ha rotto un po' con le palline, oggi, con questo pallone mortale, noi dobbiamo, dobbiamo, aritmetica, evoluristica, quella, ecco, Ando di Gonga, ha messo il pallone dentro le piante delle ruose delle spine, avete visto? Allora, ce l'ho proprio imbiccato di bozza, ma, è proprio la bomba, le spine sul pallone, chi ce l'ha mandato? Non lo sa, solo Naga Tommo, poteva fare una cosa del genere, Palleggio, Tic, oh, fermi, stai a fare niente, il giramento del capo, pallone, lo sai? Mi stai a fare niente il giramento del capo? Palleggio, oh, devo formare o no? O mai devo fare un bersaglio, eh? Sta a vestito di pallone, tre, quattro, cinque, quella, forse se non ho sbaglio ho fatto cinque palleggi, facciamo il prossimo video di calcetto? Sì, stoppiamo!